dover maturare, diventare adulti. Pensate come sarebbe bello se, vabbè, invecchiamo anche col corpo, qualcosa dobbiamo pur concederla, però con la testa restare sempre con la purezza dei bambini. Immaginatevi, non so, chiamate zio Efisio che sta giocando con le birille con zia Serafina e chiamateli perché è ora di mangiare. Chi ha cucinato? Quelli di Palma Arborea, ma quelli hanno 70 anni, non sanno ancora cucinare. Ci vuole tempo per imparare a cucinare e a vivere, cioè restare sempre bambini all'infinito. Non so se, adesso fra un po' arrivo al libro, immaginatevi, non so se vi capita quando andate al cinema, no? O vedete i film a casa, i film lavorati molto col computer, con effetti speciali, con cose incredibili. A me succede che mi annoio. Più lavorano al computer, più si sono impegnati ai banchi di regia col computer a fare effetti speciali, più mi annoio, perché alla fine voglio vedere le cose semplici. E da poco ho rivisto un film di quelli che vedevo ormai 60 anni fa, all'infanzia. Vi ricordate quei film di Walt Disney, bellissimi, no? Con Paperino, Topolino? Ho rivisto questo film e sono rimasto veramente calamitato, ma non per non assaggiare l'infanzia, ma proprio per la bellezza che avevano queste immagini, queste animazioni, perché hanno una bellezza incredibile, perché sono veramente realizzati a mano, perché ogni secondo di queste immagini hanno quasi 15-20 disegni, tutti realizzati a mano, e tu inconsciamente, quando guardi questi film di Walt Disney, quelli vecchi, resti calamitato per la purezza, quella di cui parlavo del bambino, che hanno all'interno questo racconto che si snoda in modo morbido, delicato, eppure ti conquista. Sono belli anche i film, i cartoni animati che fanno oggi al computer, quello sì, però chissà perché hanno qualche cosa di leggermente meno catturante. Infatti, perché io continuo a ricordare queste immagini da bambino? Perché io, come tutti i bambini, siamo conquistati dalle prime immagini che vediamo e sono determinanti per il nostro futuro. Ora, io nella mia infanzia avrò visto magari 20-30 immagini che corrisponderebbero a 20.000, 30.000 immagini che oggi un bambino può vedere, per cui magari ha la testa leggermente più confusa, ma ecco che nel momento in cui a un bambino mostriamo un libro come quello che stiamo presentando oggi, che ha questa purezza, questa delicatezza delle immagini, un bambino viene subito colpito in modo speciale. Non sappiamo perché, io lo so perché, però è proprio la purezza delle immagini dai quali i bambini sono attratti. Infatti dobbiamo conservare questa manualità del disegno, e questi libri è una fortuna che vengono fatti, ce ne vorrebbero ancora altri, molti di più, direi quasi quasi più libri e meno cellulare. Non voglio fare l'antico che voglio, però di questo sono convinto, e non mi farà cambiare idea nessuno, che un'immagine realizzata a mano è più forte di un'immagine realizzata al computer o dei giochi che tu puoi fare al cellulare. Queste le immagini che abbiamo visto adesso scorrere sullo schermo, allora, sono bellissime. Devo dirvi questo, che preparare un libro per bambini, che poi questo ormai abbiamo capito è un libro anche per i grandi, perché io me lo sono sfogliato godendomelo, è difficilissimo, è molto molto difficile realizzare un libro per bambini, più di quanto voi possiate immaginare, perché ci vuole un potere di sintesi estremo. In una riga tu devi dire già tantissimo, non puoi permetterti un aggettivo in più, un allungare il brodo inutilmente, devi essere una sintesi estrema, perché il bambino ha bisogno della sintesi, è in grado di crearsi lui poi la storia. E lo stesso nel disegno, è necessaria un'estrema sintesi, ma non tutti possono farlo questo. Per realizzare un libro così ci vuole moltissimo cuore,
proprio moltissimo cuore, e devi per forza tornare bambino, altrimenti non ne vieni fuori. Comincia a complicare, comincia a diventare barocco, vuoi far vedere di essere bravissimo, e questo non funziona. Deve essere un linguaggio diretto, mirato, semplice e incisivo. Ecco che un bambino di 3, 4, 5, 6 anni che vedrà per la prima volta le immagini di questi volumi non gli andranno via più per tutta la vita. Se a me fossero capitati in mano questi libri qua, io adesso me li ricorderei come qualcosa di straordinario. Io infatti le poche cose che mi ricordo erano erano degli album che tu dovevi riempire in realtà con i colori, con le matite. Non ero neanche una cosa così, non l'ho mai avuta. Poi i primi libri che ho avuto però non erano illustrati, con pochissime illustrazioni, erano La capanna dello zio Tom e Il principe il povero. Pensate, sto parlando di pochissime cose. Oggi i bambini possono essere sommersi da migliaia e migliaia di storie, migliaia di film. Le immagini di questo volume sono bellissime perché hanno anche una grandissima musicalità. Ogni immagine ha la musica in sé, ogni immagine. Se vi fermate un pochino a pensarci, vi concentrate, ogni immagine ha una musica. Vediamo un po' se qualcuna di quelle che ho scelto, su tutte si potrebbe parlare. Per esempio, questa qua, vedete che qua c'è la storia dell'arte. Probabilmente Adriana ci ha pensato, anzi sicuramente. Quale artista, secondo voi, del Novecento può ricordare questa immagine? Vi viene in mente qualcuno? Poi ve lo dirò io. Viene in mente Klimt. Avete presente Klimt, quell'artista austriaco, il bacio, quelle di uomo e donna che si baciano in mezzo a tutti quei ori, argenti, decorativi, fitti. E questo fa venire in mente proprio Klimt. Siamo nel primo Novecento, dell'arte del primo Novecento più importante del mondo. Io quando l'ho visto, ecco qua c'è Klimt che aveva fa tutti questi ricci nei quadri, tante geometrie piccole, piccolissime, più grandi. E poi abbiamo questa caduta quasi da Pentecoste di anguille, no? Di queste piccole anguilline e questi ricci. Ecco, la musica qua dove la vediamo? Questo scampanellio quasi delle anguille che cadono, si sentono le campanelle, le cose, e anche qua ecco che c'è la musica, adesso qua non riusciamo a vedere i colori come sono originariamente, perché ovviamente sono un po' più forti. Andiamo avanti, Giorgia. Ecco qua, per esempio, un'altra musica che suggerisce questa tavola, sono proprio i tamburi, si sentono anche i suoni degli zoccoli dei cavalli. Un bambino che guarda questa tavola, queste cose le coglie. Voi siete cresciuti troppo, magari non ci pensate più, ma un bambino queste cose le coglie. E poi si sente proprio il ritmo dei tamburi, anche di trombe, di zoccoli. È veramente una festa di suoni questa tavola, e siamo solo su una tavola. Guardate anche è bellissima la grinta dei cavalli, così. Guardate per esempio, chi vi fa venire in mente la testa di questo cavallo? Guernica. Mi fa venire in mente subito Picasso, Guernica. Ecco che qua, in modo molto elegante, molto delicato, c'è la storia dell'arte che un bambino, quando la vedrà, adesso poi crescendo ricorderà, piano piano ricorderà, dentro la sua memoria, comincia a entrare nel suo DNA, per cui purezza dentro la purezza. Ecco che una persona cresce meglio se viene nutrita anche da queste immagini, da queste storie. E poi parliamo anche della musica, perché voglio dire un'altra cosa. Andiamo avanti. Ecco, qua per esempio è veramente, è tutto un ricamo questo disegno, è veramente un ricamo. Qua è sentire proprio violini, mandolini, triangoli, suoni molto, molto acuti, no? Che si intrecciano continuamente, è veramente una sinfonia di intrecci, di note. Andiamo avanti ancora, che ce ne sono un bel po', avanti che c'era una dove c'erano proprio dell'altro
dell'altro. Ecco, queste due qua, per esempio, questa pure qua. Qua abbiamo una serie di accordi di violoncelli che sfoggiano in una grande nota di basso. Vedete? Immaginatevi lassù, abbiamo una serie di violoncelli, e qua arriviamo a un grande basso di contrabbasso, di timpani. Ecco che quanta musica c'è in un disegno semplicissimo e, ripeto, semplicità difficile da trovare, da mettere in pratica. La bellezza poi guardate il ritmo anche di questi asinelli, questa collana di asinelli che ha messo davanti alla chiesa. Ma come gli è venuto in mente adesso di fare questa cosa? Ma è bellissima. Magari ti viene in mente che gli asinelli li metti giù in terra, no, lei invece li ha messi qua davanti, che è molto meglio. E poi la bellezza di fare i disegni per bambini è la libertà che tu hai anche, perché non devi più pensare andiamo avanti Giorgio, alla prospettiva, che sei libero, guarda qua, i segni, le linee vanno dappertutto, dove vogliono, però creano armonia, formano comunque un disegno che è armonico. Perché deve essere attinente alle realtà? Non c'è bisogno, ma per niente c'è bisogno, è molto più bello così. Andiamo avanti, anche qua sempre ecco, fermo qua. In quasi tutti i disegni c'è una cosa molto forte che ho notato, che dà un'idea quasi drammatica. Non si coglie la drammaticità veramente, però in realtà sotto nascosta c'è un dramma, perché ogni storia, anche per bambini, ha un dramma. Cioè le favole di Christian Andersen, alcune volte sono crudeli, sono cattive, io mi ricordo alcune angosciano tuttora, e questo comunque la favola è così, la favola ha la patente, il patentino per essere anche drammatica. E qua anche abbiamo un certo dramma. Direte, dov'è questo dramma? È in questa tavola e anche in altre tavole. Il dramma è dato dalle ombre. Vedete le ombre qua giù? E vedete quanta luce viene sottintesa dietro la figura della bambina e del padre e dell'asinello. Dietro c'è tantissima luce e abbiamo anche diversi piani, un primo piano, un secondo piano, tutto questo grazie alle ombre, che ne vedremo, vai avanti, che ne vedremo ancora in altre, aspetta, torniamo alle ombre, vai avanti ancora, poi torniamo a questa, ce ne sono, vai avanti ancora, no. Poi c'è anche il tuo ritratto, non so se l'hai visto. Sempre... Aspetta, qualunque altra, dove ci sono le figure ci sono le ombre, forse di un altro... No, aspetta, la trovo qui. Ci sono, ecco, prendi questa o questa, ecco, guardate questa qua, con le ombre proprio si è divertita tantissimo, tutta la scena, tutto il pavimento è pieno di ombre, però siccome addirittura si è concessa il privilegio di fare delle ombre che sono di nuovo luce, guardate qua, ma anziché farla più scura ha fatto ombre di luce, per cui è proprio il massimo della fantasia. Siamo nella libertà totale in qualche modo. Ma torniamo anche al viso di prima, dove c'era la bambina che è spaventata, che ha preso l'asinello, questa qua. E vedete anche qua, e qua c'è moltissimo Picasso. C'è un Picasso per bambini, ma è veramente Picasso. E poi quello successivo, dove c'è appunto il tuo ritratto, vedete, questa è la scena drammatica, poche storie, questa è la scena drammatica, è l'urlo, sembra quasi l'urlo di Munch. Avete presente quel grande artista? C'è questa ragazza che cammina lungo il ponte su un fiume e dà un urlo, è famosissimo, è stato dipinto poi in tanti modi. E anche qua ecco che ritroviamo l'arte del Novecento, anche in questo semplicissimo disegno, che questo entrerà nella memoria di un bambino che da grande poi ricorderà. Guarda il Munch, mi ricordo che da piccolo avevo visto quell'immagine. Per cui non è una cosa semplice disegnare per bambini, è forse una delle cose più difficili che esiste.
E per quanto riguarda tutto anche l'insieme adesso c'è un'altra immagine ancora che riguarda la pittura, adesso mi viene in mente. Vai avanti dove c'è il campanile con l'asinello sopra, questa qua. Io che l'ho visto ho cominciato a pensare, ma tu pensa come è riuscito a salire l'asinello in cima al campanile? E queste sono domanderanno anche i bambini, ovviamente. Che bello che nelle favole si può tutto. Queste scale, 1, 2 e 3, adesso non vi ricordo, non vi chiedo chi ricordano, però queste 3 scale ricordano molto Escher. Escher è quel disegnatore bravissimo che ha stravolto la prospettiva. Tu entri in una scala, poi questa scala dovrebbe finire a un certo punto, invece da quel punto vai nel vuoto. Adesso è difficilissimo da spiegare Escher, però è scritto Ecker proprio, che ve l'ho detto, se andate a casa, guardate al computer, guardate quella prospettiva veramente folle, inventata di Escher, e queste sono sicuro che Adriana conosce ovviamente. E qua siamo a una stilizzazione di un altro grande artista del Novecento, per cui tutto non è proprio tutto a caso, c'è, come diceva prima anche Antonello, ci sono tante letture attorno a questo lavoro qua, tante letture che hanno tanta utilità. Per esempio un'altra utilità che ha questo volume con i CD è anche quello della Nina Nanna, perché sarebbe bellissimo che un bambino la sera, se tu lo vuoi addormentare, che è particolarmente eccitato, gli metti il CD con questa voce narrante, la chitarra, ed è una Nina Nanna da principi, no? E chi se la può permettere una Nina Nanna così? Nessuno. Toglilo dalla televisione, mettilo a letto e fagli questa Nina Nanna. Perché questo suono non importa capire il sardo, perché poi sembra quasi brasiliano, è tutta così ondeggiante, questa voce che racconta, ondeggiante come sono ondeggianti tutte le linee, tutti i ricci di questi disegni, è tutto così morbido, tutto così delicato. Ecco perché è importante. Poi certo, se una madre, un padre può anche dirgli al figlio: guarda che questa parola ricorda, vuol dire questo, è importante tramandare le parole antiche. Io prima dicevo birille, per esempio, birille, vi ricordate come si dice birille in sardo? Laddara. Laddara, per esempio. Come si dice? Laddara, non tutti più lo sanno. Allora ogni volta che si perde una parola è come aver perso un monumento, è come aver perso un dipinto di Michelangelo, qualsiasi cosa. Sono importantissime. Le parole sono quelle che formano noi. Se non abbiamo le parole noi non esistiamo. Per cui, diceva bene, si è dimenticata quella cosa, chi se ne frega, è una perdita colossale, non tanto adesso, ma provate a immaginare fra 50 anni, se ancora riusciremo a esserci su questo pianeta in modo decente, diciamo così. Ho un po' di dubbi ormai, con quello che ho saputo 2 giorni fa, un po' di dubbi me li sto tenendo anche io ormai. Comunque, teniamo viva la speranza che le cose possano andare meglio grazie a questi libri, a questi volumi, che io veramente ringrazio, Comuni Santa Giusta, l'associazione, adesso non mi ricordo chi ha comunque sponsorizzato tutto quanto, perché è una fortuna enorme. Se queste cose non ci fossero sarebbero un'altra grande perdita, per cui anzi sponsorizzo l'idea, la voglia di continuare a produrle, perché possono essere la salvezza dei bambini nel futuro. Probabilmente devo dire anche altre cose, ma me le sono dimenticate, così non... vi ringrazio comunque e a presto. Al prossimo volume.